L'altoparlante diffonde le note dell'inno di Mameli, mentre una delegazione formata da 3 elementi sale a colloquio con il direttore. Sotto, all'esterno della sede mestrina di Equitalia, rimane una decina di aderenti al comitato 9 dicembre. Un blitz rapido per apporre una nuova bandierina ad un obiettivo sensibile che la protesta di popolo, come è stata definita, vuole raggiungere. Ci sono tantissimi morti, ne è morto uno anche ieri, anche stanotte. Gente si continua a suicidare per le cartelle di Equitalia che arrivano a casa. Il direttore ci ha ricevuti, ha ricevuto la nostra delegazione per la prima volta, ci siamo messi a discutere con lui. Quanto è durato questo incontro? Siamo stati più di 40 minuti assieme. Ecco, un segnale importante è il fatto che ci sia stato questo primo incontro, anche qua c'è un disgelo, un'apertura perlomeno per quanto piccola. Sì, ci ha invitato proprio perché ha sentito l'inno italiano. Noi non siamo delle persone, non siamo degli evasori fiscali, siamo qui per capire dove vanno i nostri soldi, capisci? Cioè, siamo qui per lottare per i nostri figli, queste cose gli abbiamo detto. I manifestanti sono poi tornati a presidiare via Righi, direttrice principale da Marghera a Venezia, ascoltando le voci in arrivo da Porto Gruaro, dove 4 vetture che esponevano i loro stessi cartelli e le bandiere tricolori hanno iniziato una pericolosa azione di rallentamento del traffico in autostrada fra Palmanova e Sestino, controllate con difficoltà a distanza dalla Polstrada e da mezzi di autovie venete, per evitare che si creassero situazioni di pericolo reale fra gli automobilisti. Al presidio invece 4° giorno di calma protesta. Sono tutti gli italiani che purtroppo stanno piangendo perché siamo arrivati al limite. Pronto ad andare a Roma? Pronti a tutto.